Era un grande cane, un grande amico. Il miglior cane che un bambino potesse avere. Quando perdi qualcuno che ami, lui non ti lascia mai veramente. Trova un posto speciale nel tuo cuore. Non lo voglio nel mio cuore, lo voglio qui con me. Lo so. Se potessimo riportarlo in vita, lo faremmo. Mi dispiace, è bello. Sparkey! Non ci posso credere! Il cane è vivo! Sparkey! Piano, bello. Te l'ho giusto io. Piano, non ci posso credere! Piano, non ci posso credere! Perfetto! Piano, vieni! Grazie a tutti.